Claudio Perot è in stato di arresto. L'ex poliziotto di 63 anni al momento è piantonato all'ospedale di Belluno. La moglie, Silvia De Martin, 55 anni, in forza all'ufficio di gabinetto della questura di Belluno, è ricoverata al Cafoncello di Treviso, dove precauzionalmente è trattenuta in terapia intensiva con prognosi riservata. Dalla struttura sanitaria, dopo il bollettino medico emesso di prima mattina, non sono state più diffuse informazioni sulle condizioni di salute della donna sottoposta a embargo dalla Procura di Belluno, che ormai a 48 ore dai fatti non ha reso noto il capo di imputazione. Si naviga perciò a vista con l'ipotesi più accreditata, quella di tentato omicidio aggravato dalla relazione familiare. All'accoltellamento avrebbe assistito la figlia della coppia, che ora dalla casa in via 20 settembre a Santa Giustina si è trasferita nell'abitazione della nonna. Nel quartier generale della Polizia di Stato a Belluno abbiamo incontrato il questore Roberto Della Rocca. Come sta Silvia De Martini? Allora, dopo un primo momento di incredulità e di sgomento emotivo che ci ha colto di sorpresa l'altro ieri, abbiamo recuperato un po' di energia anche all'interno della comunità, come l'ha chiamata lei, della nostra questura, di tutti i poliziotti della provincia. Sta meglio, adesso è in attesa ovviamente di ulteriori visite perché ha ricevuto 2 fendenti all'addome. Quello che stiamo recuperando è un po' una forza di unità fra tutti noi. Ringrazio anche il sindaco con cui mi sono sentito ieri di Santa Giustina, perché sono 2 comunità piccole ma a confronto. La famiglia della Polizia di Stato, come abbiamo già riferito, si è già messa in moto per offrire supporto psicologico ad entrambe le famiglie coinvolte dal gravissimo fatto di cronaca accaduto nel pomeriggio di mercoledì. Ho sentito il nostro servizio medico di Roma per attivare anche all'interno della questura un intervento di uno psicologo per qualunque poliziotto o poliziotta che voglia fare 2 chiacchiere, perché ovviamente è un avvenimento grave che va elaborato, ma vanno trovate anche le contromisure per cercare di capire, di reagire da parte nostra. Le indagini proseguono e sono svolte dai carabinieri. In fase di accertamento le circostanze in cui è maturato il fatto e se queste possono essere attribuite ad una temporanea fragilità psicofisica dell'ex poliziotto, condizione riferita dal padre del 63enne.